Fai pure così Puzzipiti la carne Guarda Luca, ora pure Luca ti fa sentire come si fa Fagli vedere come si fa You make me feel You make me feel Ruindiamo sempre tutti i capolavori con questa storia No, devi comprimere No, devi prendere qua No, no, no Le nascelle devono andare un po' più in fuori Ah, il congolare E il tacco glottale E devi comprimere sul diaframma Ma devo metterla Vedi qua E devo metterla La bebe No, stai andando in penne nasale Devi chiudere il palano Deve andare in gola, capito? Come Shakira You make me feel Do F Feel Feel, feel La voce deve essere ingolata Feel Bravo Bravo You make me feel Un po' pingolata Feel Bravo Gira, gira Vai col disco Sismo You make me feel Bravo La benda Natural Oh yeah Natural Natural You make me feel You make me feel Hai fatto meglio il vibrato Hai fatto meglio il vibrato Hai fatto meglio prima il vibrato You make me feel Devi essere pure leggermente crescente Se no non dai Siamo Ah, ecco Mi feel Non è Ecco Ecco Eeeen Bravo You make me feel Crescente Bravo Ma ripando crescere You make me feel Ma almeno Crescente No, guarda la buca Like a no Make me feel In modo che vanno a formare Ma col cerotto Ti metti il cerotto e non ce la fai No O te lo metti nel momento Nel momento del figlio Che le due sopraccidenti Devono incontrarsi Con la benda dipende Da come ti accompagnano Ma la frutta qua non c'è Hai vibrato Lei è un talento Lui è Lui è crescente Appena lo fai crescente Lui è crescente Lui è crescente Lui non è mai crescente Tu sei una cretina Lui non è crescente Da quando aveva 12 anni Tu sei un deficiente You make me feel Like a natura Come da rovinare Ce l'hai Cenni? Che triste Dammi la te la mangi Cenni? È finita Posso mangiartene a metà? Le due dove sono? È finita Che non so You make me feel Vibra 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 Gagano Ci abbiamo più stigarette Facciamo pure Vai che facciamo a comando Vai pure io ti faccio a comando Che ti dice? Oh dobbiamo fare la cosa dei piatti dopo eh Ok Dai Quando finisce Vibra Vibra Non vibrare più Vibra più stretto Più largo Vibrato caprino No il caprino è solo mio Grazie Mamma mia Io make me feel Vado con te con la prova Tieni la tua lunga Vai Vibra No Tienila Vibra Sperda Stupida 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 A me non mi ci dici Ok Vibra Bravo Bravo lui Vibra No bravo lui Si col corpo Come sta Vibrato Macellare Vai Vibrato caprino Vibrato caprino Vibra Quello è fecorino Bmail Chegio Bmail Bail Maschio Bail Bail Femmina Bail Femmina Bail Bail Beail Bail Beail Femmina Bail vacca la vacca che mi succede quando bevo no quando bevo il caffè subito dopo aver mangiato se mangio aspetta 10 minuti e poi prendo il caffè ma te non mangi velocissima velocissima ma lì non mangio niente e non mangia poco e flusso cattroesofageo mannia mia mangiare solo la parte magari non qua io ti vado in bocca è il reflusso cattroesofageo esofageo esofageo silvia stai finito no dai mim dai dobbiamo fare questa cosa dai che devo fare questa cosa ma partendo prima partendo così no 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 sta scoppiando sa quale dobbiamo fare l'ombelico del mondo si era riuscito interrogazione sai come è figo che si parte uno e poi gli altri gli vanno dietro brava allora devi partire prima stasera degli aracchidi non c'è più vai con la scatola dei biscotti si in maniera pappetta già ieri erano compromessi che gli ho usati Luca brava Silvia perché noi tutti studiamo il vibrato brava Silvia pure il napoletano mi metto mai a fare un caffè per favore fai anche il vibrato napoletano ma certo è il vibrato più largo che esiste dai un attimo la verdura probabile quanto è il vibrato napoletano è più largo che esiste lento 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 pensare a quello che uscilla è più largo che esiste basta non sa piove c'abbia la tettoria non la vedi per quello che ore sono? guarda un po' che ore sono? che ora sono? che ora sono?